di carta, lo vedi il sole giallo. Ma se piove due segni di biro ti danno un ombrello. Gli alberi non sono altro. C'era una volta, ma forse nessuno lo sa, un mondo sconosciuto di nome Favolà. I suoi abitanti avevano soltanto una mania, la testa tra le nuvole e tanta fantasia. Vivevano benissimo, non gli mancava niente, ciò che non esisteva lo creava la mente. Era un potere grande e, come sempre avviene, l'invidia dei gelosi li mise nelle pene. Al motto di «svegliatevi, che vinca la realtà», ci fu un colpo di stato. Si estinse Favolà. Prima della disfatta, però, tanti bimbi piccini chiusero gli occhi e sognarono un mare di palloncini. Su ognuno legarono stretta una storia con lieto fine e poi li liberarono in cielo come tante stelline. Quel gesto d'altruismo volato fino a qua oggi ha di nuovo un nome, si chiama Favolà. La differenza tra una farfalla e una mosca, come il Toffe dice lui. Sono tre buoni amici che mangiano e parlano piano. Da un'America all'altra uno scherzo ci vuole un secondo. Basta fare un bel cerchio di dopo chi hai tutto il mondo. Un ragazzo si alzò appoggiandosi al bastone. Adesso si è fatto tardi, bambini. Qui il sole cala in fretta. Va bene, nonno. Marianna gli prese l'altra mano sorridendogli e si incamminarono sulla via del mare. Vita va su Marte, ma dove vuole, niente mai lo sai, la fermerà. Se ci vieni contro non fa rumore, non chiedi amore e non ne dà. Continuiamo a suonare, lavorare in città, noi che abbiamo un po' paura, ma la paura passerà. Siamo tutti malo, siamo sul più bello in un acquarello che scolorirà, che scolorirà. Sopra un foglio di carta lo vedi il sole giallo, ma scolorirà. E se piove due segni intorno a me, curiosi miagolì che si mescolavano a canti tantissimi, pau pau pau. Il fine, il cuore. E lo indebolirono fino a stremarlo al suolo. Leo a quel punto, grazie alla guida, riuscì a salvarlo da quell'invasione festosa e colorata, e così fu costretto a cedere l'ultima, libera di volare di fiore in fiore. Il re Leo in seguito si sposò con Angelica, fu amato da tutti e ricordato come il più grande re del regno arcobaleno. Spinosetti che si arrampicano sugli scaffali, curiosi e inarrestabili come tutti i cuccioli. L'ippopotamo rifletté un istante, poi disse con tono paterno: il pianto ti ha annebbiato la vista, piccola. Non ti accorgi d'avere un folto manto di piume colorate? Null'altro serve. Apri le alette e sbattile forte.
pappagallino smise di lamentarsi, s'asciugò le lacrime, distese le sue belle alette piumate, diede quattro colpetti e volò via dal ramo. Bravo! Bravo!